Fa male, fa male Chiudi Stavi vicino Bentornati ragazzi, lasciate che vi aiuti Non combatti contro di me, ma combatterai Per lui? Cassandra, lascialo stare Ma niente, è il suo spirito Mi sono resa conto di aver dimenticato di darti il mio regalo di compleanno Non ti arrendere Rapunzel, non fare nulla di quello che dice Principessa, ho qui l'ultimo incantesimo È il momento di usarlo L'ultimo incantesimo, di che cosa sta parlando? Non ti preoccupare, tu sei più potente, venissi lì Luna alta crescente, che nel cielo sei a metà Potere del raggio di sole, bagliore che conquista, illumina la notte, ridona a noi la vista Sollevati nell'alba E come una stella danza Impossibile Cancella ogni conflitto Fa che vinca la speranza Fa che vinca la speranza Lascia andare Eugene, Cassandra Io non obbedisco più ai tuoi ordini, Rapunzel Ho detto, lascia andare Eugene Lascialo andare Fa che vinca la speranza Fa che vinca la speranza